Papapapapapapapapapapapapapapapapapapap ma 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 si sa che non mi cazzo adesso Porco mio Dio porco Porco mio Dio care Porco mio Dio porco se venita avanti a sente unilante inives Porco dio Porco dio Ma chi è che fa che cazzo del rumore lì? Dio Chi è che continua anzionando avanti il giugno di anche aperto lì? A me poi chi sia? Vene a far l'aposta Ma questo che lei fa una porco dio Ma non posso non sbatter le porte Ma chi è che il mona che che sbatterà la porta e chiude urlando? Ma che oh È impossibile, porcana la madonna Perché chi è che sarà la porta, Dio cane? Mi ha buttato per l'aglio tutto e non so qui Cos'è che è caduto dall'altra parte, Dio? No, nessuno, Gesù Cristo, no, nessuno Chiudi quella porta di per favore, va là Se io trovo quello che mi ha fatto il nervosire, Dio cane Da un pugno che gli spacco la testa Chiudi quella porta di qui, dai Lo troverò quel deficiente prima o dopo, eh Dio cane, madonna Eh, mi sono sentito, mi sono distratto e sia No, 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 fai mona Metti la roba a tutto, metti Dio porca madonna di Dio Se non vestemmi, guarda Dio cane Che non si riesce a capire un cazzo Se non vestemmi, guarda Dio boia, se non vest... Dio cane Mi viene a porto, Dio boia, non sono miei, Dio Dio porco Senza le maiuscole, senza i punti Ma fanculo Dio camoia di Dio Ma fanculo, Dio porco Dio cane, ma non è possibile Dio, madonna putana Dio, spera che mi fermo un attimo, eh Spera che mi fermo un secondo, eh Aspetta un secondo, guarda, Dio cane Orco Dio, orco Dio, orco Dio Dio porco, che notizia Ma come l'ha messa dentro Dio cane, ma via, Dio boia Dio cane, corti Ma non lo so io Mi ha scritto corti, orco Dio Quanto una volta, ma che grande Venga la poteva via subito, no Ma in mona, cortesia, simpatia Porco Dio, ma il cazzo Ma fanculo Se non vestemmi, guarda Dio cane, Dio cane, Dio cane, Dio cane Madonna putana Ricordiamo perché Dio, Dio, Dio schifoso cane Dio, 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 Dio cane Dio PORC Drago